Buonasera e ben ritrovati con l'informazione flash di New Sicilia. In apertura l'aggravamento delle condizioni di salute di Matteo Messina Denaro, il tumore di cui è affetto l'ex capo di Cosa Nostra è al quarto stadio, sta peggiorando rapidamente, non mangia e si limita a bere, ha dichiarato il legale che presenterà richieste di trasferimento urgente in ospedale. A Catania c'è un nuovo pentito, porta il nome di Michele Vinciguerra, noto nell'Interland etneo come Curdunaro. Ai magistrati della direzione distrettuale antimafia sta svelando i segreti del clan Cappello, di cui per anni ha fatto parte. Sulla stessa scia anche il genero Alberto Bassetta e la figlia Maria Jessica Vinciguerra, marito e moglie, hanno deciso di seguire le orme del suocero e del padre e di raccontare i segreti sui traffici di droga. Sciolto per infiltrazioni mafiose il Consiglio Comunale di Palagonia, su proposta del Ministero dell'Interno Matteo Piantedosi, per 18 mesi la gestione comunale sarà affidata a una commissione straordinaria. In arrivo 20 medici argentini al pronto soccorso dell'ospedale San Giovanni di Dio di Agrigento a causa della carenza di personale. Uno di loro ha già preso servizio, gli altri arriveranno nei prossimi giorni. E in chiusura il meteo, ricomincia la scalata delle temperature che domani supereranno i 30 gradi. La Protezione Civile regionale ha emanato un'allerta per rischio incendi di colore arancione per tutta la Sicilia. Per i dettagli su queste notizie visitate il nostro sito www.newsicilia.it e i nostri canali social. Arrivederci e a domani.